una pera perfetta per un quadro perfetto te l'ho detto Gesù Cristo è un fare rumore la canna in calore è sempre un fare rumore vacca si amile amile carli voglio dipingere la pera vuoi dipingere la pera che era qui? si mi piacciono le peri tantissimo io dipingo sempre le cose che mi piacciono non sapevo che mi dispiace tanto che cosa è successo? ho mangiato la pera che volevi dipingere la mia pera? il mio quadro? charlie che cosa posso dipingere per questo se non ho una pera? porco cane cazzo cazzo Lei ha un problema Diabolso Si voleva dipingere una pera per la festa Pi, pia, pera Perché Pi dipinge solo le cose che le piacciono veramente Non so le pere Ma io ho mangiato la pera E Pi non ha più niente da dipingere E la festa dell'alfabeto sta per iniziare Latte Qualcosa che le piaccia molto Ma che cosa? Le Ero certo che le luccele ci avrebbero aiutato Ma tutto quello che hanno detto E me Sono una cavla morta Latte Mucca Perché? Perché? Devi andare Perché? Perché la festa dell'alfabeto sta per iniziare Ah È l'unico Un po' qui E un po' qui Perfetto Porco Dio Pi, hai dipinto me La bionda Vada con te Dobbiamo correre alla festa dell'alfabeto Alla festa dell'alfabeto Te l'ho detto Che non dovevi vedere la partita Eh Eh Non dovevi vedere la partita Che bollono Ciao Che bollono Alla festa No perovi Le